Rotonda e convincente. La prima vittoria in campionato per il Monopoli rilancia i biancoverdi in classifica e mette in vetrina l'attaccante Magni, autore della terza rete monopolitana. Sul neutro di Vibo Valencia le cose si mettono subito in discesa contro la regina grazie al vantaggio firmato dopo sei minuti da De Angelis. L'occasione per raddoppiare la sciupa Donnarumma servito con il contagiri da Sunas mentre al primo vero affondo anche se dopo mezz'ora abbondante di gara la regina trova il pareggio. La prima conclusione di Salandria si stampa sulla traversa, il tappin di testa di Tulissi sarebbe stato impossibile da sbagliare. Non sbaglia ad inizio ripresa anche Sunas con la palla messa in buca d'angolo sul cross da destra di Fabris. Il Monopoli non rischia contro una regina la cui reazione è tutta in questa conclusione debole di San Domenico ma potrebbe arrotondare il punteggio con De Angelis che ci prova di controbalzo senza precisione mentre ci deve mettere la mano di richiamo con Fente per deviare il tentativo sempre del solito Sunas. I padroni di casa ci provano dalla distanza con Emma Uso prima di capitolare in maniera definitiva di fronte al solo stile Gervigno firmato da Magni che parte dalla sua metà campo e dopo aver saltato il portiere sigilla il successo. Il diagonale di Maimone in pieno recupero è l'ulteriore conferma del dominio bianco verde in questa vittoria convincente.